Bella ragazzi, benvenuti a questo nuovo video, sono io, Sim46. Allora raga, come vedete sono abbastanza agitato, mi è venuto un pacco di un gioco. Allora il gioco in questione è Super Scribblenauts, ok, adesso lo apriamo, perfetto, ecco ragazzi, non sto più nella pelle proprio, di aprirlo. Ok, raga, capirete che è Scribblenauts, quindi molte persone dovrebbero essere emozionate. 3, 2, 1, siete pronti raga? Allora, vai. Eccolo ragazzi, Super Scribblenauts, direttamente dal Regno Unito, qui apposta per me, che poi c'è pure la wifi. Raga, comunque, Marino Maria Rosaria, anche Maria Rosaria Marino, insomma, che è pure un mio amico, ha un gioco di, appunto, Scribblenauts, che se avete visto il suo video, i miei giochi Nintendo, capirete che è Scribblenauts Unlimited. Ma io Scribblenauts Unlimited non l'ho trovato perché quello si è pigliato l'ultimo, e allora mi sono accontentato di Super Scribblenauts, che è una cosa fantastica, raga. Quindi, allora, forse nel prossimo video farò un gameplay, non una guida completa, perché la guida completa spetta a Pokémon X, che dovrebbe arrivare domani. Quindi, raga, ci vediamo al prossimo video.